Sulla piazza di una città la gente guardava con ammirazione un gorilla portato là dagli zingari d'un baraccone con poco senso del pudore le comari di quel rione contemplavano l'animale non dico come, non dico dove attenti al gorilla d'improvviso la grossa gabbia dove viveva l'animale saprì di schianto non so perché forse l'avevano chiusa male la bestia uscendo fuori di là disse quest'oggi me la levo parlava della verginità di cui ancora viveva schiavo attenti al gorilla il padrone si mise a urlare il mio gorilla fate attenzione non ha veduto mai una scimmia dovrebbe fare confusione tutti presenti a questo punto fuggivano in ogni direzione anche le donne dimostrando la differenza prende azione attenti al gorilla tutta la gente corre di fretta di cui dirà con grande foga si attardano solo una vecchietta e un giovane giudice con una toga visto che gli altri aveva squagliato il quadrum ma ne accelerò e sulla vecchia e sul magistrato con quattro salti si portò attenti al gorilla ma sospirò pensando la vecchia che io fossi ancora desiderata sarebbe cosa in quanto strana e più che altro non sperata che mi si prenda per una scimmia pensava al giudice col fiato cordo non è possibile questo è sicuro il seguito prova che aveva torto attenti al gorilla se qualcuno di voi dovesse costretto come spalle al muro violare un giudice o una vecchia per la sua scelta sarei sicuro ma si dà il caso che il gorilla considerato un grandioso fusto da chi l'ha provato però non brilla né per lo spirito né per il gusto attenti al gorilla infatti lui sdegnata la vecchia si dirige sul magistrato lo chiappa forte per un'orecchia e lo trascina in mezzo a un prato quello che avvenne fra l'erba alta non posso dirlo per intero ma lo spettacolo fu avvincente e la sua spazio ci fu davvero attenti al gorilla dirò soltanto che sul più bello dello spiacevole cupo dramma piangeva il giudice come un vitello e negli intervalli gridava mamma gridava mamma come quel tale un giorno prima come ad un pollo con una sentenza un po' originale aveva fatto tagliare il collo attenti al gorilla attenti al gorilla